Poi si è fatto pulire la volta c'era un'altra parte, non va andare così piano Non vuole lasciare sulle curve di una... Non vuole lasciare un legno di piano, non vuole lasciare Non vuole lasciare un legno di piano, non vuole lasciare un legno di piano Oh, che so E voi metti tutti dal mio, questa sarà un legno di piano Oh, ma mamma Oh, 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 oh Vieni scappata? Vieni scappata? Vieni la prima parte dell'anno Vieni scappata?